parla come la gente. Il video WhatsApp che mi è venuto Va fuori ora qua. in onda Spazio Più. Buon pomeriggio, buon ascolto dello Spazio Più in collaborazione col Sinape, ma passo subito la parola al mitico Sparacazzate. Buonasera Mimmo, purtroppo mi tocca ritornare in onda con la trasmissione che non vorrei fare, ma sono costretto a fare, quindi la faccio. Perché non la vuoi fare? Oh, perché, No, scusa? mi fa tristezza, è una trasmissione lugubre, Mimmo, l'ho già detto più volte, non ci posso fare niente. Guarda che ci sta con noi anche Antonio, mo si incazza. Lo so, Antonio, lo sanno, Antonio, no, lo sai? Antonio ci sta? Antonio? Ci sono, no, ascoltavo Federico, è sempre interessante ascoltare, soprattutto quando fai i complimenti. Vai, continua, Fede. Prego. No, se volete ci facciamo riempire di chiamate da subito, no? È una trasmissione che per me è come Torino, che è una città bella però cupa. Ora che non è vero, il Piemonte è bellissimo, per carità, bellissimo, però io a Torino ci ho vissuto 2 anni e mezzo, non ci vivrei più sinceramente, anche pure i torinesi la pensano come me, visto come hanno conciato la città, per non parlare del carcere. È la stessa cosa di questa trasmissione, uno vuole parlare di tante cose belle, invece alla fine ci tocca forse un perché sporco e duro. Forse perché è un argomento che senti un po' troppo tuo, sia tu che anche appunto Antonio, vero Antonio? Assolutamente sì, ma no dai, però non è così cupa, perché spesso facciamo anche trasmissioni allegre, comunque ricche di contenuti e altro. Dai Fede, dai. Che lui vede sempre il bicchiere mezzo vuoto, vero Federico? Vedo, sì, no, 3/4 vuoto, altro che mezzo Senti, vuoto. ma a proposito che bicchieri, ma come andiamo a Biberon? Sono mezzi pieni o mezzi vuoti? Bene, no, bene, ora faccio sentire quello che sta facendo mia figlia. Sentiamo. Ecco. Stai ascoltando le canzoni dello Zecchino d'Oro. In questo caso io non ti invidio, perché l'ho vissuto prima di te e so che sono situazioni, Madonna, che arrivi la sera che dici ma quando finisce sta giornata, oppure quando ti capita che devo andare al lavoro, evviva, finalmente vado al lavoro. Antonio, però dopo tu con tua figlia ci vai allo stadio alla fine, oh bello, e ricordati anche poi i piaceri. Bisogna un po' soffrire per poi... No, io ho detto che non lo invidio rispetto a quello che ho passato quando Raffaele era piccolino. Ma è il brutto di quando si vive da soli, perché questa è un'altra cosa che noi dobbiamo sottolineare più che altro. La stragrande maggioranza dei nostri colleghi comunque provengono dal sud, e quindi cosa accade? Come nel caso di Federico, che non viene lui dal profondo sud, ma sappiamo quello è il profondo nord, da dove arriva lui. Però è via lontano dai genitori, no? La stragrande maggioranza dei nostri colleghi vengono dal sud, come io e altri, e ti ritrovi comunque da solo in una città del nord, lontano da tutti i cari, a crescere dei figli, e credetemi, io l'ho vissuto sulla mia pelle, non è facile, soprattutto se entrambi i genitori lavorano. Nel mio caso io ho la moglie che è una poliziotta penitenziaria, quindi dovevamo alternarci, a volte ci davamo le consegne, no? Ci passavamo la figlia sopra le scale, uno arrivava e l'altro andava, allora ricordati, ha fatto questo, deve mangiare, cioè è bello, però comunque è estremamente faticoso, perché quando non hai persone care vicino che ti possono dare una mano, veramente sono dei sacrifici enormi crescere dei bambini. Ecco perché spesso vediamo che purtroppo uno si ferma e basta, perché effettivamente sono dei grandissimi sacrifici, e credo che Federico mi possa dare ragione, visto che in questo momento sta provando anche lui questa situazione. Ciò non toglie che è la gioia più grande che la vita ti possa regalare, cioè l'amore più grande che tu possa vivere come essere umano, quindi sono sacrifici che poi alla fine ne vale veramente la pena. Quindi io ancora tuttora con mia figlia comunque andiamo in giro allo stadio, quando posso riesco a passare il tempo con lei, per me è sempre bello, quindi so però quanto costa, questo sì. Sì, in mancanze soprattutto. Io oggi ho sentito Federico prima di venire qua in radio e mi ha raccontato che viene tartassato continuamente dall'istituto, che pretende che lui molli la figlia e vada a fare servizio, anche se c'ha una cofana di giorni di ferie da smaltire, insomma. Però pare che appunto nelle prigioni italiane chi lavori
chi c'è che manchi sempre gente che lavora. Questo è egoismo, ma fortunatamente io la chiamo in un'altra maniera e me lo posso permettere, perché io dato che sono fuori, non sono un collega, è stronzaggine, perché se uno appunto gli spettano le ferie, la paternità, la maternità, quello che lascia gliele fare, non lo tormentare. Però vedi, l'hai detto tu adesso, sì. Mimmo, le grandissime vittorie ottenute dai sindacati negli ultimi anni, c'è la paternità, ci sono tantissime leggi a tutela dei genitori, voglio dire, prima era la maggior parte per la mamma, oggi tantissime norme tutelano anche i papà, quindi possono pretendere ciò che vogliono, ma se c'è una norma che mi tutela io me la prendo e via, quindi perché hai capito, Mimmo ci provano. Hai capito Federico lo sparacazzate? Hai capito o no? Devo dire una cosa buona che ha fatto il governo ha esteso queste cose qua, maternità e maternità di molto, un governo di destra, di fasci come dicono a sinistra, la sinistra che ha sempre detto i diritti dobbiamo estendere, fare quelli, servizi pubblici, non l'aveva mai fatto, quindi rivendichiamo un risultato positivo, ottimo, ha anche aumentato l'assegno unico e vi assicuro che al nord crescere un figlio. Vede, ma perché quando mai la sinistra è stata a favore dei lavoratori, soprattutto questa sinistra? No, non lo ricordiamo perché Domenico Schlen che dice sempre che parla, abbiamo Giuseppe Conte che vomitano cazzate in questo caso dalla mattina alla sera, invece questo è un risultato che va rivendicato. Perché questo non è un paese per bambini, pensate che per iscrivere mia figlia a un asilo nido privato devo fare domanda ora per settembre 2026. Ecco, sarebbe bello. Bravo Fede, e quanto ti costa? Lo stipendio? 750-800 euro al mese all'incirca. Ecco, bravo. Però non tutti sanno. Meno male che il governo anche qua ha fatto il bonus che va a coprire metà della retta dell'asilo. Sappiate che però nel resto d'Europa è la normalità avere un congedo che dura anche un anno, parentale in questo caso, è la normalità avere asili e servizi che funzionano per chi lavora. Ecco, invece questo paese qua, se tu fai un figlio è una colpa. Abbiamo il sindaco di Milano Sala che ha detto, continuo a dire sempre, io vorrei che Milano fosse una città a misura di cane. Viva i cani, per carità, però io avrei preferito una città a misura di bambino, sarò idiota io, però con tutto il bello che i cani possono avere, insomma, avere un bambino è un'altra cosa, e poi è il futuro. Io ricordo che in una società senza bambini è una società che si suicida, e in effetti non ci stupiamo se piano piano ci vediamo sostituiti, perché il futuro, se lo Stato non ci mette in condizioni di poter avere figli, è che qualcun altro che viene dall'Egitto, dal Sudan, dalla Tunisia, dal Marocco faccia figli a posto nostro. E sappiate che con tutto bene che gli egiziani sono bravissimi, i peruviani, tutte queste persone che vengono a lavorare qua da noi hanno tradizioni e culture totalmente diverse dalla nostra che si trasmettono di generazione in generazione. Questo ricordate, però sarebbe bello che la sinistra che punta a questo, oggi sentivo Graziano Del Rio su Radio 1 che diceva ragazzi la normalità sarà vedere in futuro gli spizi pieni e le strade piene di giovani africani che vengono a prendere il posto dei nostri, e purtroppo ha ragione. Da questo punto di vista è stato bello vedere l'inversione di rotta almeno nell'attenzione alle famiglie, e tuttavia i problemi e tutto quello che c'è stato prima continua a pesare, insomma sarà difficile invertire la rotta. Sarebbe bello avere una città a misura di bambino, un paese a misura di bambino. Questo penso che sia il minimo che una nazione può ambire, non una città a misura di cane come vuole Giuseppe Sala, perché alla fine è diventata una città da cani Milano, ma nel vero senso della parola. Non è vero, è diventata anche una città per tanti ciclisti, perché stiamo vedendo spuntare fuori piste ciclabili come funghi dopo una pioggia. Evidentemente, oltre che meno bambini, Sala vuole un aumento dei cani, ma vuole anche un aumento dei ciclisti, e quei poveretti che appunto hanno la sventura di lavorare con i furgoni per andare a fare le consegne, per esempio a Milano, ogni volta si ritrovano sempre in situazioni complicate. Perciò quello che di complicato voi vivete nelle patrie galere italiane praticamente succede anche fuori, però quello che è brutto è quando alla fine uno ci si adagia, insomma alla fine perde la volontà anche di reagire, e questo non può essere. Quello che uccide il paese, in effetti vediamo in Francia dove la gente protesta contro Macron, è un governo osceno, da questo punto di vista siamo fortunati in Italia, e questo va, dopo tutto quello che ci hanno fatto passare comunque la democrazia è garantita, c'è un governo
che per quanto non possa piacere comunque ha stabilizzato la situazione economica, socio-economica del paese. Sapete che in Francia e in Germania non è così, bisogna abituarsi, almeno per ora. Poi si vedrà quello che accade, ma per una volta insomma non siamo gli ultimi della classe, c'è chi sta peggio di noi. Però volevo chiudere questa parte qua introduttiva molto lunga, ricordare una persona importante che ci ha lasciato, ed è una persona che ha fatto la storia del corpo degli agenti di custodia e poi della polizia penitenziaria. Parlo di quello che era all'epoca il capitano Enrico Ragosa, che poi è diventato il generale Ragosa, è un ex capitano dell'esercito chiamato dall'amministrazione penitenziaria all'epoca, si chiamava ispettorato non mi ricordo, era tutto diverso, e fu chiamato perché a Poggioreale c'era Poggioreale, che è il carcere di Napoli e che ancora oggi è il carcere più grande d'Italia, almeno come capienza di detenuti. Venne chiamato in fretta e furia perché c'era una rivolta che durava da 4-5 giorni, se non erro. Lui arrivò e in poche ore mise fine alla rivolta, facendo uscire i detenuti marciando addirittura. Questa è storia. E gli furono affidati tutta una serie di compiti speciali, uno più difficile e complicato dell'altro, e lui, insomma, da uomo di Stato, della divisa, un uomo capace qual era, li ha risolti tutti, insomma. È da dire che è un uomo che è il padre del moderno GOM, cioè del gruppo operativo mobile. Si era già immaginato un servizio speciale della polizia penitenziaria per le questioni più difficili, era una persona capace di riattivare, di aprire un carcere nel giro di 2 giorni, cioè era una persona dalle capacità immense, lungimirante. Diceva che le donne e gli uomini della polizia penitenziaria si devono esercitare fisicamente ogni giorno. Si sta arrivando oggi a queste concezioni che lui sosteneva 40 anni, 50 anni fa. Davvero una persona che ha segnato con il suo buon lavoro il corpo in maniera positiva. Tuttavia è stato purtroppo macchiato da delle inchieste che l'hanno colpito nel profondo della persona, da cui lui è uscito sempre pulito, però hanno offuscato la sua immagine. Secondo me va ricordato perché è stata una persona davvero che ha dato tanto a questo corpo, un gigante, ecco, per la polizia penitenziaria. Mi auguro che il corpo di polizia penitenziaria lo ricordi come merita, perché è stato davvero un grande, e i suoi insegnamenti, le sue intuizioni, che erano ultra lungimiranti per l'epoca, vengano messe, insomma, vengano attivate, realizzate oggi. Ecco, davvero mi dispiace, perché è stato uno dei più grandi in assoluto, una persona davvero in gamba, una persona che amava la divisa, il suo lavoro difficilissimo, che non si è mai tirato indietro, a differenza di quello che purtroppo accade oggi. Va ricordato. Ecco, mi auguro che le istituzioni lo ricordino, perché lui è stato un uomo delle istituzioni, al di là di quella inchiesta che, ripeto, è stata archiviata e che purtroppo tanto l'ha colpito, ma questa è la cattiveria in Italia. Le persone capaci vengono sempre affondate, o si fa di tutto per, insomma, mettergli i bastoni fra le ruote. Quindi che la terra ti sia lieve, caro Enrico Ragosa, e grazie per tutto quello che hai fatto. Diciamo che io mi associo a quanto detto da Federico. Diciamo che sono rimasti pochi, no? Uomini che hanno dato tanto all'amministrazione, che c'è ancora qualcuno che continua a dare, perché ha messo alla pari, secondo me, anche del dottor Zaccariello, Augusto Zaccariello, è gente che ha dato l'anima per la nostra amministrazione, dottor Zaccariello ancora dà. Quindi sono veramente rimasti in pochi. Questi sono la storia della polizia penitenziaria, vecchio corpo agenti di custodia e altro. Veramente hanno fatto la storia. Ci sarebbe tanto da dire, ma soprattutto da imparare, perché comunque è gente che poteva dare tanto, ha dato tanto, dà ancora tanto, però purtroppo ai noi sono figure che man mano vanno scemando, e quindi di conseguenza a pagare dazio poi è l'intero corpo. Posso aggiungere una cosa a quello che appunto Federico e tu avete detto? Leggo: Enrico Ragosa, che si era guadagnato il soprannome di Furia, era sempre il primo ad entrare nelle carceri ogni volta a capo dei suoi uomini, e sono convinto che sicuramente, oltre che essere sempre il primo, ha sempre difeso i suoi uomini. E ha sempre avuto questa attenzione verso i suoi sottoposti, ed è una cosa che secondo me
dovrebbe essere emulata, cioè i vari commissari, direttori, insomma i vari dirigenti generali devono prendere anche loro questa abitudine, devono raccogliere l'eredità di gente che appunto ha fatto oltre il suo dovere, tracciando appunto dei percorsi che ancora oggi funzionano, anzi forse sono dei sistemi che dovrebbero essere un attimino replicati, perché leggevo nei vari commenti, mi sono divertito a gironzolare da una parte e dall'altra dei social, e appunto ho letto di quando certe situazioni venivano risolte con trasferimenti da un capo all'altro dello stivale, insomma. Qua Certo. invece appunto assistiamo, soprattutto per esempio parlo per quanto riguarda la Lombardia, il circuito, quello fatale, che è Como, Busto Arsizio e Monza, quando appunto vanno via da San Vittore o da Opera. A proposito, ecco una news, Federico, se tante volte ti capitasse di fare un passaggio a San Vittore, sai che è ritornato Baby Gang? Sì, l'abbiamo visto in TV, è ritornato, giustamente ha rotto qualsiasi misura alternativa, ma già da tempo. Voglio ricordare a tutti che aveva chiamato in un carcere il famoso autore di Maresciallo non mi prendi, che è Gio Pandino, non mi ricordo come si chiamava. Insomma, davvero la magistratura di sorveglianza ha avuto una pazienza con questo ragazzo impressionante. I carabinieri l'altro giorno gli hanno trovato una casa piena di armi. Tre pistole, una pistola addosso, sì, e 2 in casa, dai. Sì. E poi anche dei video con delle armi automatiche fornite da una famiglia di gentiluomini macedoni. Voglio rammentare che chiunque di noi venga trovato con un'arma da fuoco, insomma, le pene per detenzione di arma da fuoco in Italia sono molto alte, molto alte, questo va ricordato. Insomma, io so che Zaccaria Muib, che è il vero nome, è un artista sicuramente fine, un grande uomo, mi auguro che lo facciano premio Nobel per la sua arte, tuttavia va giudicato come un cittadino comune, normale. Quindi se la legge per le armi da fuoco prevede le pene alte, è giusto che le paghi. Poi non parliamo di quello che le sue canzoni insomma hanno fatto, influenzano e istigano generazioni di ragazzini a comportarsi come criminali. Guardatevi i video di Baby Gang, la sua musica non mi piace, però guardate i messaggi che lancia, cioè è pura, come posso dire, pura delinquenza, pura idiozia, oserei dire. Pura istigazione alla trasgressione, Federico, perché pura istigazione a delinquere, perché lui comunque fa trasmissioni dove inneggia a spacciare droga, a rapinare le persone, a girare con le armi. Guardate i suoi video così capite il soggetto, che mi auguro che anche qualche magistrato le guardi e capisca e comprenda. Questo però ma è reato, ragazzi, perdonatemi se intervengo. Minorile, lui viene da anni e anni di beccaria, di carcere minorile, questo ci fa immaginare che qualche problema nel circuito minorile c'è, visto come è cresciuto lui e come tantissimi ragazzi che frequentano gli istituti minorili poi continuano a delinquere da adulti, entra e esce nelle case circondariali e reclusione d'Italia. Quindi c'è una nuova proposta di legge che credo che passerà sicuramente, ma speriamo di sì, che prevede proprio diventerà reato se tu scrivi o pubblichi canzoni comunque dove all'interno ci siano minacce o istigazione alla violenza o altro. Quindi anche su questo il governo ha fatto un ottimo lavoro. Io credo che rientri, non voglio ricordare male perché comunque magari tra mille cose mi posso sbagliare, rientra nel famoso pacchetto norme volute a favore di Giorgio. Abbiamo avuto ospite Daniela, la mamma, qualche settimana fa. In quel pacchetto credo che ci sia anche il discorso che in futuro pubblicare canzoni che istigano alla violenza o altro sarà comunque reato e saranno comunque perseguiti dalla legge. Quindi questo credo che sia un qualcosa di opportuno, perché sappiamo bene che questi fenomeni, tra virgolette, comunque sono tantissimo seguiti da ragazzi giovani, e quindi noi non possiamo permetterci di dare questo input
al nostro futuro. Quindi è giusto che si intervenga ed è positivo che questo governo ha previsto questo intervento, perché altrimenti non si fermano più, perché di baby gang ce ne sono altri, non solo quello che adesso sta nel posto dove merita di stare, che è la galera. Purtroppo di personaggi del genere ce ne sono veramente tanti, basta andare in rete, online, nei vari social e incontri veramente il peggio. Quindi considerato che i social spesso sono seguiti da ragazzi giovanissimi, la cosa non è bella, quindi bisognava intervenire, il governo è intervenuto, speriamo che si faccia nel più breve tempo possibile, perché altrimenti ai noi la giustizia minorile poi avrà sempre più clienti, perché poi sento spesso in giro dal decreto Caivano sono aumentati i detenuti alla giustizia minorile. No, è lì che c'è l'errore, perché poi tanti parlano senza sapere, senza leggere, senza scrivere. Non è così, perché purtroppo ai noi sono aumentati in maniera esponenziale i reati commessi dai minori, e parliamo di scippi, rapine, omicidi, tentati omicidi, e nulla ci azzecca con il decreto Caivano, e purtroppo c'è una situazione allarmante, e sappiamo bene che la stragrande maggioranza di questi sono minori arrivati in Italia non accompagnati o figli di immigrati, e che credono di poter fare ciò che vogliono nel nostro paese. Antonio Felloni, sicuramente... Finisco, Mimmo, sì. perché è una cosa che a me tocca, se andiamo, che spesso sento delle grandissime cazzate. Basta farsi un giro negli istituti per minori e vedi gli ospiti chi sono, appunto. Quindi perciò urge un intervento, e non serve dire cazzate, perché prima bisogna, secondo me, studiare, capire, e per poi magari parlare, non parlare tanto per dare aria alla bocca. Però purtroppo abbiamo un fenomeno in Italia che cresce giorno dopo giorno, è la microcriminalità collegata comunque a ragazzi che arrivano in Italia non accompagnati, che pensano di poter fare ciò che vogliono. Purtroppo la situazione reale è questa, basta farsi un giro nei tanti istituti per minori che ci sono in Italia. Quindi purtroppo questa è la realtà. Dicevi, Mimmo, perdonami. Dicevo che basta farsi un giro anche per le piazze, le vie, quelle un po' particolari di Milano, di Roma, di Napoli, di Firenze, cioè si trovano una marea di giovani abbandonati a loro stessi, perché sono la maggior parte dei giovani che arrivano dall'estero sono minori non accompagnati, sono ragazzi che sono nati senza e cresciuti senza educazione. E praticamente, dato che ce li hanno mandati, ce li siamo anche presi e tenuti, perché siamo obbligati a tenerli almeno fino al compimento della maggiore età dei 18 anni, bisognerebbe che appunto qualcuno fosse in grado di educarli, e le famiglie che li accolgono, le case comuni, le case famiglia che li accolgono sono lo Stato che appunto li ha accettati, e lo Stato dovrebbe fare dei programmi per educarli questi, perché se no avremo sempre più galere stracolme e sempre più strade strapiene di questi che arrivano qua e non hanno alternative se non quelle appunto di tirare a campare e di arrangiarsi. Io leggevo, andando in questi giorni, guardando sui social per leggere appunto quello che succede da nord a sud in Italia, mi è capitato 3-4 volte la pagina di tal Limonta, che era uno di estrema sinistra, non so se di Avanguardia Operaia anziché del movimento studentesco. Questo ora c'ha un anno meno di me, lui è del 58, e lui appunto ha fatto il maestro di scuola elementare. Dice: io ho accompagnato centinaia e centinaia di giovani, e oggi quando mi incontrano per strada tutti quanti mi fanno le feste, perché io a loro gli ho dato, oltre che la cultura, gli ho dato anche un senso civico, e ancora oggi appunto quando li incontro questi mi festeggiano. Paolo Limonta è stato un assessore, insomma faceva parte della giunta di Pisapia, mi pare, uno proprio di estrema sinistra, che lui dice che ha consumato la sua esistenza a educare i giovani. Evidentemente
di Paolo Ma uno Limoni. Stato serio questa gente non la farebbe proprio entrare, perché poi vengono da contesti peggiori dei loro paesi, cioè non è che in Egitto, in Marocco, in Tunisia non ci sono le famiglie con i figli, però queste persone qua vengono da proprio i contesti peggiori della Tunisia, del Marocco e dell'Egitto. Non è che ci possiamo crescere anche le generazioni di diseredati. Ma questo è quello che i governi precedenti hanno imposto all'Italia, Federico. Lo Stato serio, a me mi fa piacere che Ursula von der Leyen si sia svegliata e ha detto no, l'Unione Europea deve imparare a controllare i suoi confini e non far entrare più nessuno. Cosa che in questa radio un certo segretario federale, nonché ex direttore di Radio Padania Libera, Matteo Salvini, diceva da una ventina d'anni. Ecco, questi si svegliano sempre troppo tardi. Uno Stato serio questa gente non li fa entrare. Mi fa piacere che da tutta Europa trovano la calamita per venire qua grazie alla legge Zampa, che è un esponente del Partito Democratico. Mi auguro che il governo agisca anche in questo senso. Anche per dire, c'è l'ultimo caso di cui ogni tanto tornano a parlare tutti i media, il caso di Al-Masiri, no? Cioè, stanno a rompere... andare in pubblicità. È vero. Al Masri, non è Al-Masisi quello di Catania. No, Fede è del 57, l'ha appena detto. Dai, Fede, pure tu, non sta lì a mettere sempre il ditino. Vabbè. No, però Al-Masri che minga fu Al-Masri. Secondo me i miei coetanei hanno capito benissimo. Allora tutti Al-Masri all'ascolto, la salutiamo e torniamo subito qua su Radio Catania Libera. Vabbè, diamo Radio Catania Libera. Diamo la pubblicità, dopodiché ritorniamo. Pubblicità. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia. L'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti. L'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro annuo. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Rieccoci, siamo sempre su Radio Libertà, sullo spazio più in collaborazione col SINAPPE, il Sindacato Nazionale Autonomo della Polizia Penitenziaria. Con me ho Antonio Fellone e Federico Lo Sparacazzate. Hai visto? Ha annuito la bambina. Ha detto sì, assolutamente. Quando hai citato il papà ha annuito. Quindi, sì. Io voglio ringraziare Antonio perché me l'ha sbloccata per l'ennesima volta. Tra un po' la devo cambiare. E basta. Le parole di sono basse. Sì. Federico, allora, visto che devi cambiare la creatura, occupati di lei e ti lasciamo ai tuoi doveri di papà. E noi appunto proseguiamo la trasmissione chiamando quello che è l'altro ospite. Però volevo dire una cosa. Hai visto, tu hai parlato di Al-Masisi che usando Al-Masri, Mimmo, no, ho capito, ma mi hai fatto il verso a me dicendo che mica è siciliano. Noi abbiamo dato la pubblicità parlando del quotidiano di Sicilia. Perché qua Radio Catania Libera noi lo sapevamo già prima che sarebbe accaduto questo. Infatti, agli ascoltatori, sappiate che a breve abbiamo perso il nostro canale del digitale terrestre al 252, ci può ascoltare solo radio, e siccome a Milano costa troppo stare, ci stiamo trasferendo a Catania. Sappiate che a breve i nostri studi di Catania saranno pronti e la redazione in blocco si trasferirà giù, compreso Mimmo Magnetta. A Catania ci sta il mare, a Catania c'è il mare, io ci vado ben contento. A Catania... E ci sono anche gli arancini, perché a Catania si dice arancino, in tutta il resto della Sicilia si dice arancina, quindi e ci sono anche le zizze di Sant'Agata, che non sono le minne di Sant'Agata, che sono buonissime. Che quindi salutiamo gli amici che ci ascoltano da Catania e sapete che Radio Libertà sta arrivando a Catania finalmente, e così potete pregiare anche di questa nuova testata radiofonica che renderà la vostra meravigliosa metropoli sullo Ionio ancora più importante. Ciao Federico, alla prossima. Ciao, a presto. Ciao.
adesso, caro Antonio, passiamo all'altro nostro ospite. Appena l'abbiamo con noi, lo presenti tu, va bene? Vai, che sei tu quello di casa, presentalo tu perché Francesco merita una bella presentazione. Però quindi lo dobbiamo prima raggiungere. Appena sì, ma l'abbiamo- allora ne approfitto per dare alcune notizie perché così, visto che sono tanti i colleghi che ci ascoltano, i poliziotti che ci ascoltano, riguarda la mobilità ordinaria, quindi i cosiddetti trasferimenti. Oggi sono stati aggiornati i CGP, quindi di conseguenza nel giro di una settimana, 10 giorni, arriveranno i provvedimenti di trasferimento, quindi sono tanti ragazzi che attendono finalmente di poter raggiungere i propri cari, di tornare a casa, quindi è questione di giorni e ci siamo, quindi in bocca al lupo a chi aspira ad andare a casa, sperando che i nuovi che arrivano, Sì. voglio dire, sì. Mi sentite? Sì, forte e chiaro, Antonio, perdona. Ok, quindi volevo dare questa informazione di servizio perché in tanti me l'hanno chiesto in privato e quindi la do, almeno poi farà il giro, perché spesso le notizie che diamo noi, Mimmo, lo sai che girano. E a qualcosa torniamo utili. Sì. A qualcosa dobbiamo servire o no, Antonio? Certo, assolutamente sì. Quindi girano sui gruppi e girano sui tantissimi social che veramente ci seguono, quindi a me fa piacere e di conseguenza è opportuno dare queste notizie, così offriamo un ottimo servizio come sempre ai colleghi. Abbiamo con noi il gradito ospite, allora lo presento io? Vado io, Antonio? Assolutamente sì. Abbiamo con noi il dottor Francesco Picozzi. Benvenuto, bentornato fra di noi, Francesco. Buongiorno a tutti, grazie a voi per il gradito invito. Francesco Picozzi è il nostro esperto di leggi, di prigioni, soprattutto appunto l'argomento che appunto spesso e volentieri con lui abbiamo trattato è stato quello del sovraffollamento, su cui Francesco Picozzi ha scritto anche varie pubblicazioni. Però io prima di questo ti volevo fare un'altra domanda a sorpresa. Sei pronto, Antonio? Sì. Antonio e Francesco, siete pronti? Beh, intanto lasciami salutare Francesco che non lo vedo da tanto. Come stai, Francesco? Non lo vedo da ieri. Tutto bene? Tutto bene Antonio, grazie. Francesco e Antonio, io spesso, voi lo sapete che io spesso e volentieri ho rapporti con tanti altri, anche ci ho avuto un contatto con un lavoratore delle prigioni italiane, faceva lui il funzionario giuridico pedagogico, adesso è passato ad altro incarico, ma sta sempre nelle prigioni italiane. E lui ha fatto come tutta una disamina su quello che era il suo lavoro di educatore quando ha cominciato 30 anni e passa fa, e quello che appunto è diventato adesso il lavoro per gli educatori di oggi. Praticamente, insomma, schietto se ne è venuto fuori, sai, noi abbiamo avuto nel 75 il nuovo ordinamento penitenziario che però oggi come oggi praticamente è, non che sia inutile, ma praticamente non è più al passo con i tempi. E lui dava parecchia colpa al fatto che le sintesi che per esempio servono per dare le misure alternative ai vari detenuti non si riescono a fare per molteplici motivi, insomma. E dice, per esempio, anche le sintesi continuano appunto a chiedere, tanti magistrati di sorveglianza non danno quelle che sono le misure alternative, che potrebbe essere un modo per alleggerire il sovraffollamento carcerario, non le danno perché mancano queste sintesi che non riescono a essere fatte. Però ecco, al di là di questo suo giudizio sulle sintesi che devono essere fatte, la sintesi praticamente si devono radunare, riunire direttori, psicologi, educatori, cappellani, ispettori, agenti, insomma, che hanno conoscenza del detenuto che potrebbe, grazie al tempo trascorso nelle prigioni, al comportamento anche civile, potrebbe appunto usufruire di misure alternative. Ecco, praticamente non riescono a essere fatte. Ho spiegato brevemente che cosa significa la sintesi, perché non tutti i nostri ascoltatori lo sanno, e però appunto non si riescono a fare perché appunto vuoi per la carenza interna di personale e vuoi anche perché comunque se poi i magistrati di sorveglianza pretendono certe cose e
e non vanno oltre. Però appunto lui diceva la cosa che secondo lui maggiormente sarebbe stata necessaria fare era proprio rifare l'ordinamento penitenziario e adattarlo a quelli che sono i tempi moderni, anche perché dice, sai, ci deve essere anche il regolamento d'esecuzione, ma se l'avranno fatto, scritto in 2 o 3 carceri italiani, già tante che è già grasso che cola. Ecco, allora appunto a Francesco Picozzi io volevo porre questa domanda. Secondo te era un giudizio un po' sbomballato, poteva avere una sua aderenza a quella che è la realtà, a quella che è la situazione che versa veramente in condizioni molto, molto pesanti, insomma. Ci sono tanti altri che tutti quanti scrivono, hanno da dire sul fatto che appunto nelle galere si muore, perché si è in tanti, si muore perché appunto di inedia, si muore di suicidi, siamo appunto arrivati a 60 suicidi in questi primi mesi appunto del 2025, e penso che da qua quando finirà l'anno ce ne saranno molti di più. Cosa ne pensi tu? Sarebbe possibile una cosa del genere, o questo chiedeva una cosa che manco San Gennaro poteva realizzare? Oggi mi pare che San Gennaro, sbaglio o no? Antonio? Solo Sant'Antonio che è lui. Sì, ecco, no, vi avevo perso per un attimo. È San Gennaro oggi o no? No, oggi è Santa Maria. E San Gennaro quando è? Dovrebbe essere, se non ricordo male, il 19. No, aspetta. A breve. Mi hai fatto venire un flash. A breve, il 16 di settembre. Mi hai fatto venire un flash. Oggi è Santa Maria, cioè, assolutamente. Anzi, vogliamo l'occasione per fare gli auguri a di buon Marie. a tutte le Marie che ci ascoltano. Però non è oggi San Gennaro. Quindi... Comunque, insomma... Questa persona con cui ho parlato, che è molto addentro, insomma, è una vita che lui lavora, gli mancano ancora 6 anni alla pensione, e lui appunto, papà ha detto, secondo me andrebbe rifatto il nuovo ordinamento penitenziario. Tu cosa ne pensi, Francesco? Allora, intanto Mimmo, permettimi una battuta, perché tu chiedi al bresciano Antonio domande su quando è San Gennaro, ma insomma... Ma quello qua è bresciano come io sono norvegese. Comunque vi confermo che è il 19 di settembre, perché poi, voglio dire... perciò mi sono confuso per un attimo, perché il 12 di settembre, ripeto, oggi è un santo abbastanza importante, che è Santa Maria, però San Gennaro mi avete preso così alla sprovvista, ma vi confermo quanto asserito prima, 19 settembre. Quindi, però il buon Francesco ormai mi dà per bresciano a 100, però no, dai, mai rinnegare la propria terra, che io amo in una maniera... No, si scherzo. Lo so. Vai, Francesco. No, tornando a cose serie, la domanda di Mimmo è molto complessa. Io onestamente non ho mai fatto l'educatore, che ora più precisamente si chiama funzionario giuridico-pedagogico, quindi diciamo che da questo punto di vista che tu riporti io prendo appunti e cerco di imparare, perché sicuramente questa persona con cui tu hai parlato ne sa più di me, proprio di questo profilo che è molto specifico e che vede protagonisti negli istituti penitenziari assieme insomma a tutto il resto del personale, però soprattutto il personale delle aree educative trattamentali. Modificare, addirittura rifare l'ordinamento penitenziario. Guarda, io non lo so in che misura sia possibile e realistico farlo, però qualche indicazione mi fa piacere darla. È vero che l'ordinamento penitenziario è del 1975, questo è innegabile, tant'è che quest'anno si festeggiano i 50 anni di questa legge. Sì. Sono stati fatti tanti convegni in varie parti d'Italia, ma questa legge non è che dal 1975 ad oggi è rimasta invariata, ha subito decine e decine di modifiche legislative, e dico di più,
ha subito centinaia di interventi della Corte Costituzionale. Addirittura di recente ho letto il libro di una professoressa di diritto costituzionale che sottolineava questo dato, facendo rilevare come la Corte Costituzionale sull'ordinamento penitenziario è veramente intervenuta tantissime volte e circa 200 volte e proprio incidendo parecchio su questa legge. Quindi diciamo una cosa, benché nel titolo riporti la data del 1975, non è una legge così antiquata, perché appunto è stata tanto e tanto modificata. Poi teniamo anche conto che nel 2000 è stato rifatto il DPR attuativo di questa legge, il famoso regolamento penitenziario numero 230 del 2000. Anche quello ha avuto dei ritocchi, sia pure meno di quelli che ha avuto la legge, quindi insomma è una normativa non così vecchia come potrebbe sembrare a prima lettura del titolo della legge. Certamente queste tante modifiche hanno dato anche luogo a problemi, tanto che in alcuni punti la lettura della legge oggi non è molto facile, perché a furia di toccare, ritoccare, rimodificare, oggi è diventato anche complicato in certi punti capire precisamente qual è la disposizione che si applica e in che limiti, quindi si creano alle volte anche discussioni interpretative. Quindi magari ecco, forse pensare a una revisione ampia di questa legge che rimetta ordine, che faccia chiarezza sui punti un po' più controversi e magari innovi, anche alla luce delle esperienze degli ultimi anni, questo sì. Pensare di rifarla mi sembra un intervento molto più impegnativo, ecco. Anche perché considerati i tempi che noi impieghiamo in Italia per fare certe cose passerebbero 100 anni. Potremmo festeggiare. Guarda che si arrivò a farla nel 75, ma dopo anni di discussioni. Cioè, non è che fu fatta all'epoca in poco tempo. Certo, va dato atto e merito ai nostri predecessori, i parlamentari del 1975, che fu una legge tutta approvata dal Parlamento, cioè non furono decreti legge convertiti, deleghe al governo, fu proprio una legge discussa dal Parlamento, approvata articolo per articolo e che almeno nella sua prima versione era scritta bene, aveva una sua coerenza e all'epoca era molto innovativa. Poi, ripeto, negli anni ci sono stati tanti adeguamenti, talora non tutti coerenti, talora anche perché negli anni, in questi 50 anni, più volte sono cambiate le opinioni prevalenti. Anche perché sono successe anche tante cose negli ultimi 50 anni, diciamo, che poi hanno interessato il settore penitenziario. Esattamente. Ora non vogliamo fare tutta la storia, però dal terrorismo, gli anni di piombo, la recrudescenza mafiosa di inizio anni 90, vari problemi di cui più volte nelle vostre trasmissioni si è parlato negli anni più recenti. Quindi è chiaro che degli interventi per rinnovarla sono stati fatti. Non sempre sono stati interventi che hanno prodotto gli effetti davvero migliorativi, però questo un po' succede sempre, nel senso si va anche per tentativi. Però una cosa vorrei dire, un ultimo dato, poi cedo la parola che ho parlato anche troppo. Comunque sia, pur potendo sempre migliorare, ci mancherebbe, c'è tanto da migliorare, però va dato atto che oggi siamo in una situazione in cui le misure alternative vengono date, cioè sono di più le persone in misura alternativa che stanno eseguendo la loro pena in misura alternativa che non quelle che si trovano ad espiare la loro pena in carcere oggi. Quindi sì. Negli ultimi anni la situazione è cambiata non poco, quindi... Solo che visto, Francesco Picozzi, perdonami, visto che l'aumento esagerato dei detenuti appunto che oggi abitano le prigioni italiane, tanti politici cominciano appunto a dire però in effetti si potrebbe anche allargare o comunque far rientrare in questa maglia delle misure alternative anche detenuti che hanno condanne superiori invece che i 2 anni o i 3 o i 4
cioè eliminare per esempio quelli che sono alcuni norme ostative, a quelle che sono alcune concessioni, a quelle che sono appunto alcune misure alternative. Cioè si comincia parecchio a sentirne parlare fra gli ambienti politici italiani, insomma. Sì, sì. No, questo lo capisco, è un dibattito ovviamente che si sta svolgendo. Chiaramente poi saranno scelte politiche quelle di come dosare, per esempio, decidere se ridurre un po' le ipotesi di reati ostativi, cioè di reati che, benché abbiano una condanna inferiore ai 4 anni, comunque non consentono di avere la misura alternativa. Questo è una discussione politica. Poi, insomma, beh, ma a livello di leggi, io me lo sono inventato, me lo sono sognato io. Per esempio, alcuni reati, quando vengono trattati dai magistrati, non possono appunto addirittura ottenere subito quelle che sono alcune misure. Per esempio, in sentenza, un giudice per certi reati che non superano un certo numero di anni potrebbero prendere e decretare subito in sentenza quello che non so, la detenzione domiciliare anziché l'obbligo di firma, i DASPO. No, non te lo sei affatto sognato. Sono riforme queste ancora più recenti rispetto alle vere e proprie misure alternative, tant'è che negli ultimi anni, proprio parliamo di questi ultimi 3-4 anni, sono state rafforzate le cosiddette pene sostitutive, cioè quelle che si applicano, come dici tu, subito con la sentenza. Quindi diciamo anche questo, sono tutte riforme che una volta fatte non è che in 1 anno o 2 producono subito i loro effetti, ci vuole tempo, ci vogliono, perché si veda davvero l'effetto che hanno, ci vogliono un po' di anni, tant'è che pensiamo a una cosa, le misure alternative, l'accesso alle misure alternative fu rafforzato a seguito della sentenza Torreggiani soprattutto. Che ormai è di 12 anni fa, e questo ha prodotto degli effetti perché comunque sono molto aumentate le persone in esecuzione di pena alternativa al carcere, tanto da superare il numero dei detenuti in carcere. Ora, perché le riforme cosiddette Cartabia sulle pene che hanno rafforzato e potenziato le pene sostitutive producano gli effetti, bisogna dargli più o meno lo stesso tempo, quindi aspettiamo ancora un po' per vedere come funzioneranno e come incideranno sul numero complessivo di persone che si trovano ad eseguire la pena in varia forma. Io so che Antonio Fellone è totalmente contrario a certi aspetti. Lui dice: se uno ha sbagliato deve stare in prigione, deve pagare quello che deve pagare. Però per esempio caro Antonio Fellone, il fatto che per esempio anche la seconda carica dello Stato, cioè appunto il senatore Ignazio La Russa, comincia appunto a parlare anche lui di quelle che sono alcune aperture, tu Antonio lo so come la pensi, tu invece Francesco Picozzi che mi dici? No, io ci sono, Mimmo, mi sentite? Sì. Okay. No, però io ho fatto solo la domanda ad Antonio, cosa. tanto da te lo so che cosa rispondi, o no? Vabbè, tu lo sai, io sono per la certezza della pena nel rispetto delle vittime di reato, certo, va bene, però se noi vogliamo pensare a un qualcosa di diverso, però bisogna fare attenzione, perché come Francesco ben sa, Mimmo, non ci sono tutti questi detenuti che hanno la possibilità comunque di scontare una pena all'esterno degli studi penitenziari. Quindi cosa accade? Accade se tu puoi prevedere qualsiasi cosa, ma se tu metti fuori una persona, noi abbiamo avuto l'esperienza in passato di indulti, amnistie o altro, signori miei, il 90% dopo una settimana erano nuovi giunti, e quindi vagliela a spiegare a chi ha subito il reato in quella settimana, vagliela a spiegare. Non è così facile come la si vuole pensare. Io, ripeto, sono per la certezza della pena, perché c'è gente fuori che piange ancora per i danni subiti, però bisogna fare attenzione quando poi si parla di dare 2 anni, 1 anno, 2 anni gli sconti in comunità o altro, in parte che tante persone fuori non hanno nessuno, quindi non gliele puoi concedere, perché devi avere, no Francesco, se non sbaglio, devi avere qualcuno che ti accoglie per poter scontare gli ultimi 2 anni, che ne so,
da qualche parte, però tanti di questi non hanno nessuno, e chi magari tu decidi che può andare in una comunità, ma ci siamo dimenticati quello che è accaduto anche di recente, persone che erano uscite a lavorare all'esterno per scontare gli ultimi 2 anni, hanno commesso degli omicidi e poi sono rientrati ovviamente, oppure si sono ammazzati, ricordiamoci quello che è successo di recente a Milano. Quindi va bene tutto, perché poi giustamente ognuno deve dire la sua, tutto quello, però secondo me una riflessione va fatta. Io ripeto, è la mia idea, il mio pensiero, io sono per la certezza della pena e del rispetto delle vittime di reato, punto. Poi ognuno è libero di pensare e dire ciò che vuole, ovviamente. Il governo, magari al governo per trovare delle soluzioni, ma non sono soluzioni così facili, perché spesso si viene attaccato questo governo perché ma non è così facile, perché pure se tu vuoi prevedere delle comunità, ma queste comunità, voglio ricordare che poi non sono presenziate da forze di polizia, quindi cosa creiamo? Creiamo delle piazze di spaccio? Punto interrogativo. Rigiro la domanda a te, Mimmo. No, si potrebbe assumere ancora più personale, per esempio, e dedicarlo a quello che è il controllo di misure delle persone che sono in misure alternative. D'altronde sono sorti vari corpi specializzati anche nella polizia penitenziaria, si potrebbe fare questo, e sarebbe anche un modo per aumentare le assunzioni, dare lavoro alla gente in maniera da mantenere i nostri No, ma figli attenzione, e se le noi nostre parliamo figlie. di comunità, nella comunità No, Antonio, non vi no, è no. previsione. No, ma non parlavo solo di comunità, io parlavo anche, ci sono anche tanti che finiscono in galera, che ne so, per il furto, la ricettazione, la truffa. Sì, Mimmo, però chi finisce in galera per furto o per reati magari, tra virgolette, minori, perché commette questi reati? Perché fuori non ha nulla. Quindi bisognerebbe lavorare più sull'assistenza sociale con queste persone, non regalargli 2 anni in anticipo la libertà e metterli via, dando la possibilità a queste persone di commettere ulteriormente, di commettere altri reati. Sento, io ho conosciuto in istituto dopo una settimana, il problema non lo risolvi. Io ho conosciuto una persona che praticamente mi ha assillato per anni dicendo: ma perché non li mandano sulle montagne della Calabria, in Aspromonte, anziché sull'Appennino tosco, emiliano, a zappare la terra, a curare le capre, no? Cioè, uno volendo, se il giudice in sentenza decide che uno deve prendere, invece che stare in galera a fare niente, a oziare, deve prendere e mettersi a fare lo stradino, aggiustare le strade, aggiustare i giardini, penso che forse sia meglio, anche perché se uno si mette a delinquere perché non ha voglia di lavorare, penso che la migliore condanna sia quello di farlo lavorare. Io ricreerei, rimetterei i lavori forzati, per appunto tenere la gente in galera a fare niente, comunque a grattarsi la pancia, per me è sbagliato. Però ecco, volevo sentire da Francesco Picozzi, il dottor Francesco Picozzi, che cosa diceva in risposta di di queste mie banalità. Lo so, Vantò, che a volte sono cose banali, però calcola che tanta gente che ascolta la nostra radio ha anche ragionamenti ancora più banali, insomma. Ma guarda, Mimmo, se mi posso permettere, non concordo sul fatto che siano cose banali, perché se ne parla in diversi paesi d'Europa e se ne discute, insomma, da anni, e insomma, non è, come diceva Antonio, non è un problema facile da risolvere. Io non sono un politico, non faccio politica, vedo il problema più da un punto di vista tecnico, quindi secondo me va sottolineata una cosa: la scelta di fondo di come risolvere questi problemi non può che essere politica, quindi questo e sostanzialmente o si punta con scelta politica a rafforzare ulteriormente le misure alternative, oppure a rafforzare la capacità del sistema carcerario, aumentare i posti nelle carceri. Questi poi si possono dosare in vario modo le scelte, ma questa, ripeto, è una scelta solo politica, come è giusto che sia, insomma. Non è banale affatto interrogarsi poi su tutte le varie misure alternative. Per esempio, il lavoro gratuito in favore della collettività è un tema di cui si parla tra studiosi. Ci sono molte contrarietà perché si richiamano i principi costituzionali, il lavoro deve essere retribuito, però
altri dicono, come dici tu, altri studiosi, altri giuristi dicono, però in fondo qui stiamo parlando di un modo anche di restituire alla società un danno che si è fatto compiendo dei reati, proprio al di là dello stretto risarcimento del danno alla di reato. Diciamo che in generale io penso questo: le misure alternative hanno una loro funzione che ormai penso nessuno discuta. Certo, non vanno usate solo come svuotacarceri, vanno dosate persona per persona con una valutazione individualizzata, cioè infatti sono concesse dalla magistratura di sorveglianza valutando caso per caso. Quindi è un po', bisogna, qualunque sia la scelta politica di fondo, io non sarei prudente sul fare scelte un po' troppo forzate, perché poi rischiamo di avere degli effetti negativi, un po' come quando si fecero le amnistie e gli indulti, che sono misure che dichiaratamente mirano a svuotare le carceri senza andare a fare tanto una valutazione caso per caso. Sicuramente, Francesco, ne dovremo riparlare, anche perché appunto la regista mi dice che il tempo ormai è terminato, è un argomento troppo particolare, troppo spinoso. Sicuramente lo ci dobbiamo risentire e approfondirlo, perché è vero, amnistie, indulti no, però per esempio anche per allargare i posti, che non è che è semplice, non è che i reparti prendi, i carceri li costruisci dall'oggi al domani. Qua il problema appunto è di garantire quello che è una dignitosa sopravvivenza a chi nelle galere ci deve stare perché ha commesso reati, ma soprattutto per quelli che poi ci lavorano, perché a me piange il cuore ogni volta che sento appunto che il mio co-conduttore, quando va a lavorare, si ritrova pigiato fra varie emergenze, situazioni veramente sgradevoli. E io appunto ho sempre molto a cuore quello che è la dignità, il diritto a lavorare in tranquillità appunto delle persone, che appunto dei lavoratori, insomma. Perciò ti ringrazio Francesco, dottor Francesco Picozzi, ti ringrazio per la tua partecipazione, ti precetto già per una prossima trasmissione e passo la parola al mitico co-conduttore Antonio Fellone per quella che è la chiusura di rito. Antonio, vai. Antonio, ci siamo persi. Ci sono, mi sentite? A volte ho problemi di linea perché purtroppo Antonio, sono in una zona. Il nostro tempo è terminato. Sì, no, vi ascoltavo, stavo ascoltando e concordo con quanto detto da Francesco. Mimmo, però Francesco lo dobbiamo portare a Milano qualche volta, o gli facciamo fare l'intera trasmissione, perché è sempre interessante ascoltarlo, però purtroppo il tempo vola. Io ci ho provato a farlo venire a sto giro, non ci sono riuscito, è passato da un giro all'altro, pensavo di intercettarlo. Lui devi sapere che ha fatto come te, lui è come te sotto questo aspetto, anche lui ha fatto un paio di mesi di vacanze, quindi facciamolo rientrare a pieno regime e poi ci verrà a trovare sicuramente a Milano. Ascolto Francesco che sorride perché non è vero, scherzavo. Quindi vabbè, è un discorso molto lungo, tu sai come la penso, quindi l'ho detto già prima il mio pensiero, ne approfitto per ringraziare Francesco per aver accettato l'invito a venire in trasmissione. Saluto a te Mimmo, saluto a tutti coloro che ci ascoltano da ogni parte d'Italia, ai nostri colleghi, e ci vediamo venerdì prossimo. E come dico sempre, viva la Polizia Penitenziaria, viva il SINAPPE e buona giornata a tutti. Antonio, venerdì prossimo è San Gennaro, hai capito? Ecco 19, perché. La faremo di presenza in onore di San Gennaro. Ok, vabbè, grazie. Va bene, ciao Mimmo, ciao Francesco, buona giornata a tutti. Proseguite ad ascoltare Radio Libertà. Avete ascoltato Spazio Più.